Forza Verde! Carichiamo tutta questa roba vecchia su Tilly! Ops! Scusa, Gialla! Il vecchio divano deve andare alla discarica! Non possiamo tenerlo! C'è tutta la famiglia camion! Mamma camion, mamma riciclo e camioncina! Oh no! Povera camioncina! È stato un atterraggio duro! Se solo ci fosse un modo per renderlo più morbido! Cosa c'è, mamma? Hai avuto un'idea? Camioncina, non è lì! Ta-da! Ecco qua, camioncina! Dovresti atterrare sul morbido stavolta! Non c'è di che, camioncina! Oh, grazie, mamma riciclo! È sempre bello creare qualcosa di nuovo usando qualcosa di vecchio! Ah, è così bello stare in vacanza! Io adoro il campeggio! Oh, la fiamma si è abbassata! Gialla, prenderesti altra legna, per favore? È il momento di una storia! Credo che il libro delle storie sia nella roulotte verde! Grazie, Gialla! Aspetta un momento! Quelli sono i blocchi delle ruote! Il che significa... Presto! Dobbiamo fermare la roulotte! Deve esserci un modo per riuscire a fermarla! Grazie, verde! Per mille bulloni svitati! Urrà! Ottimo lavoro, Tilly! Oh, complimenti a tutti! Emergenza finita! Sì, verde! È l'ora della storia adesso! Ci vediamo presto! Ciao! Bentornati all'officina di Geko, amici! Abbiamo appena installato un sistema d'allarme di emergenza! Eh? Lì qualcuno deve essere nei guari! Svelta! Svelta! Tigli il carroattrezzi! Eric l'escavatore Credo abbia colpito una roccia Guarda, uno dei suoi cingoli è fuori uso Oh, Blue So che la tempesta fa paura Ma serve il tuo aiuto Sarai coraggioso per noi? Oh, non ci arrivo! E sono troppo grosso per passare lì dentro Oh cielo, ci dobbiamo sbrigare Penso che quella diga stia per cedere Blue è abbastanza piccolo da passarci Molto bene, Blue Sei davvero molto coraggioso Oh no! Diga, sto cedendo! Sbrigati, Blue! Oh, complimenti, Blue Hai affrontato le tue paure E guardate! Un arcobaleno! Saluti a tutti da Geko! Ciao! Siamo quasi all'officina, meccanici! Wow! Qualcuno sta lasciando rifiuti lungo la strada Ce ne sono tantissimi E mamma riciclo non sembra contenta Andiamo! Se seguiamo la scia Scopriamo chi li sta lasciando La scia va a sinistra È Dylan! Il camion dei rifiuti Con il portellone rotto sta perdendo i rifiuti Ma la musica è così alta che non se ne accorge Oh, meccanici! Bisogna abbassare il volume della musica Risolviamo la situazione con il riciclaggio Utilizzare le cose usate è un vantaggio Dylan! Dylan! Il tuo portellone è rotto! Ma non preoccuparti Lo aggiusterò io Mentre mamma riciclo e i meccanici smistano i rifiuti Oh, ecco fatto! Come va la raccolta differenziata? Noi ci vediamo presto per altre avventure all'Officina di Geko Dylan! Va più piano! Ciao a tutti! Bentornati all'Officina di Geko Stiamo facendo un controllo a Bobby il bus Abbiamo quasi finito Aspetta! Meccanici! Io sono ancora quassù! Ehi! Ehi! Bobby! Bobby! Oh cielo! Non riesce a sentirmi Meccanici! Presto! Fate qualcosa! Ehi! Attenzione! Lì davanti c'è il ponte! Per mille bulloni svitati! Guardate! Un cavalcavia! Gran bella idea, meccanici! Se solo riuscissi a... Mancato! E adesso? Bella trovata, Gialla! Mi hai salvato la vita! È tutto ok, Bobby! Non lo sapevi! E nessuno si è fatto male! Grazie per il vostro aiuto, meccanici! Ah, come farei senza di voi! Ciao! Ciao! Ciao a tutti! Sì, è il compleanno di verde e ci stiamo preparando per la festa in spiaggia! Preso! Sono palloncini ad elio! Luttuano verso l'alto! Ah! È già tutto pronto! Aspettiamo solo che Fiona l'autopompa porti la torta di compleanno di verde! Attenzione, Fiona! Non guidare! Sulla sabbia bagnata! Svelta! La marea si sta alzando! In qualche modo ti tireremo fuori, Fiona! Possiamo sollevarla grazie ai tuoi palloncini, verde! So che adori i tuoi palloncini, ma Fiona ne ha davvero bisogno! Possiamo usarli, verde? Ha funzionato! Ha funzionato! Ha funzionato anche troppo! Sta volando via! Sì, ci sono! Su! Su, meccanici! Ottimo lavoro, meccanici! Ed ecco che arriva anche il resto degli invitati! Sono felice che siate venuti tutti! Grazie per aver condiviso i tuoi palloncini! E buon compleanno, verde! Evviva! C'è una buca laggiù! Chiederò al camion dei rifiuti Dylan e a Eric l'escavatore di ripararla! Oh, accidenti! Sembra che l'autobus Bobby sia nei guai! Per tutti i bulloni! Ha avuto un incidente! Tiriamolo fuori, Tilly! Non preoccuparti, Bobby! Ti rimetteremo a nuovo e tornerai presto in strada! Porte dell'officina! Apritevi a tutta velocità! Dobbiamo aiutare un amico in difficoltà! Dobbiamo scoprire qual è il problema! Per prima cosa controlleremo i tuoi occhi! Tocca a voi, meccanici! Non è questo! I tuoi occhi ci vedono bene! Controlliamo le tue ruote! Sembra che neanche le tue ruote siano il problema! Finalmente ho capito! Hai un semiasse piegato! Non preoccuparti! Te lo aggiusteremo in un batter d'occhio! Adesso riuscirai ad andare dritto! Il tuo asse è tornato come nuovo! Sono felice di aver risolto il tuo problema! È così bello poter aiutare gli amici! Per tutti i cacciavetti a croce, meccanici! La porta dell'officina è incastrata per bene! Sei stata tu, Tilly? Guardate! È Prevor il trattore! Oh! Sembra che ti serve il nostro aiuto! Seguimi! Per tutti i bulloni! Ho capito qual è il problema di Trevor! Dobbiamo aggiustare i tuoi ingranaggi! Meccanici! Ho bisogno che mi portiate un po' di olio! E... La chiave inglese Extra Large di Nonna Geko! Sto che attenti, meccanici! C'è bisogno di muscoli superforti per sollevare questa chiave inglese! Fatto! Così va molto meglio! Per fortuna è stato semplice aggiustarli! Metti in moto, Trevor! Hai bisogno di forti ingranaggi per trainare tutto quel peso! Forse Trevor potrebbe aiutarci con la nostra porta! Forza, tirate, amici! Evviva! Ottimo lavoro di squadra! Ci vediamo presto, Trevor! Ciao! Ci sono mamma camion e camioncina! Perché state ferme lì fuori? La galleria è bloccata e non potete passare? È meglio dare un'occhiata! Oh! C'è stata una grossa frana! Un'altra frana! Siamo intrappolati qui! Non preoccupate lì! Ho la mia cassetta degli attrezzi! Ci serve un attrezzo molto più grande! Neanche Tilly riesce a spostare la roccia! Adesso come faremo ad uscire? Questa è una grossa! Oh! Wow! Non sapevo che fossi così forte! Mamma Camion ci ha salvati! Ora è meglio che chiami Eric l'escavatore per rimuovere anche le altre rocce! Ci vediamo presto per divertirci con altre avventure all'Officina di Geko! Buon Halloween! Va tutto bene, meccanici! Sono solo io, Geko! Aspettate un momento! Cos'è questo rumore spaventoso? Eccolo di nuovo! Oh, spero che non sia... uno spaventoso fantasma di Halloween! Qualunque cosa fosse, credo sia andata via! Cosa? Eh? Oh no, meccanici! Ho paura che l'Officina sia... infestata! Blu! Ehi, un momento! Blu! Fa un passo avanti! Il rumore si sente solo quando tu ti muovi! Bene! Niente panico, brividi e urla! È la ruota di Blu che cigola, quindi non è nulla! Uno spruzzo d'olio per togliere il cigolio... E possiamo dire... Fantasma addio! Fiu! La paura è passata! Ora possiamo andare a fare dolcetto o scherzetto! Buon Halloween a tutti voi! Ciao! Ehi, ciao a tutti! Sono Geko! È una splendida giornata di sole! Così ho pensato di osservare un po' gli uccellini! Oh, guardate! Ci sono i gemelli! Barry e Carrie! Oh, no! Barry ha avuto un incidente! Presto, meccanici! Andiamo ad aiutarlo! Su, su, Tildi Carroattrezzi! Non preoccuparti, Barry! Ti tiriamo subito fuori da lì! Blu! E adesso facciamo subito un controllo! Ma che strano! Il tuo motore non parte! Ah, Carrie è venuta a incoraggiare Barry! Davvero adorabile! Sapevo che c'era qualcosa che non andava! Questo pesciolino deve essersi incastrato nella marmitta di Barry! Ecco perché il motore non partiva! È bello quando c'è il supporto degli amici! Ci può aiutare a guarire molto più in fretta! Il pesciolino è sano e salvo adesso! I suoi amici dovevano essere molto preoccupati! Beh, tutto è bene quel che finisce bene! Ci vediamo presto! Ciao! Molto bene, meccanici! È la vigilia di Natale e la nostra officina è tutta addobbata! Sapete tutti cosa volete da Babbo Natale? Oh, tu non lo sai, Blu? Farai meglio a decidere! Babbo Natale arriverà presto! Wow! Ho detto presto, ma non credevo così presto! Ciao, Babbo Natale! Gekko, mi serve il tuo aiuto! Le renne sono malate e la mia slitta non può volare! Ma io stanotte il cielo devo attraversare! Se non consegno tutti i regali ai bambini, nessuno il Natale potrà festeggiare, né grandi né piccini! Oh, tranquillo, Babbo Natale! La faremo volare noi! Oh, tranquillos! Ho, ho, ho! Ho, ho! Oh, ho, ho, ho! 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 Oh, ho! si ho trovato il Natale è salvo, ve ne sono grato ecco a voi un regalo per avermi aiutato ah, proprio quello che mi serviva grazie, Babbo Natale tu hai deciso cosa vorresti, Blue? oh, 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 ti piacerebbe fare un giro sulla mia slitta? allora vieni, salta su forza, andiamo in fretta buon Natale da tutti i meccanici dell'Officina di Gecko buon Natale oh, ciao a tutti io e Blue stiamo andando a prendere un albero di Natale per l'Officina è Bobby il bus è bloccato questa cioccolata calda ti scalderà non preoccuparti Bobby presto sarai di nuovo libero così non va bene sganciaci Blue dobbiamo provare qualcos'altro oh no ora anche Tilly è bloccata nella neve oh caro Blue ora siamo bloccati anche noi non essere triste qualcuno ci aiuterà intanto questa cioccolata calda ci scalderà oh guarda la cioccolata calda ha sciolto la neve ho avuto un'idea sì funziona arriviamo Bobby è tutto a posto Bobby ma ora che cosa ne facciamo di questo albero caduto perfetto e buon Natale a tutti voi hai ragione Verde c'è un incendio e sembra che Fiona l'autopompa stia già arrivando oh no mamma camion e camioncina giocano a fare una gara fanno troppo rumore non sentono la sirena di Fiona Fiona è ora che tu abbia una sirena più potente venite meccanici montiamo la nuova sirena di Fiona ecco qua ci serve un Nino Nino bello forte ci siamo? fa una prova Fiona ma no non va bene suona come un campanello proviamo ancora e questo sembrava un dinosauro ci serve un Nino questo è un Nino ma deve essere ancora molto più forte quel cono del traffico prima ha amplificato il suono forse qualcosa del genere funzionerà con la sirena questo sì che è un sonoro Nino ciao Fiona grazie per essere venuta all'officina di Geko ciao a tutti bentornati all'officina di Geko stiamo facendo un controllo a Bobby il bus abbiamo quasi finito aspetta meccanici io sono ancora quassù Bobby Bobby oh cielo non riesce a sentirmi meccanici presto fate qualcosa ehi attenzione lì davanti c'è il ponte per mille bulloni svitati guardate un cavalcavia gran bella idea meccanici se solo riuscissi a mancato e adesso bella trovata gialla mi hai salvato la vita è tutto ok Bobby non lo sapevi e nessuno si è fatto male grazie per il vostro aiuto meccanici ah come farei senza di voi ciao ciao a tutti oggi siamo indaffarati camioncina e Max sono venuti a fare il cambio gomme ma dov'è Max? oh ciao Max svelti svelti meccanici gialla gialla ha battuto forte la testa quindi tocca a voi blu e rosso per mille bulloni svitati andiamo gialla sembra che abbiate confuso le gomme non fa niente tutti possiamo sbagliare dobbiamo solo cambiare di nuovo le gomme oh non preoccuparti Max presto riavrai le tue camioncina sappiamo che ti stai divertendo ma quelle sono di Max gliele vogliamo ridare adesso? ah brava camioncina è molto importante restituire sempre le cose prese in prestito ci vediamo presto ciao wow ottimo lavoro meccanici un'officina pulita è un'officina felice oh che strano è andata via la corrente deve esserci qualcosa che non va con i pannelli solari oh cielo guarda il sole è coperto dalle nuvole ma quelle non sono nuvole normali dobbiamo scoprire che succede oh prova adesso Dylan non riesco davvero a capire il tuo motore dovrebbe funzionare di nuovo oh ho seguito le istruzioni alla lettera buongiorno signor Weasel va tutto bene qui? sì va tutto alla perfezione Jacko basta io ci rinuncio lascia che dia un'occhiata a Dylan la cattiva notizia è che dovremo smontare il tuo motore Dylan ma invece la buona notizia è che nella mia ufficina ne ho uno nuovo che sarà molto meglio per te e anche per tutti gli altri perfetto ci servirà all'aiuto del sole e anche Dylan ne avrà bisogno questa batteria si caricherà con l'energia dei pannelli solari e intanto noi ti installeremo un fantastico motore elettrico ha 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 sei bellissimo Dylan ottimo lavoro verde un cliente pulito è un cliente contento e un pianeta pulito è sicuramente un pianeta più felice ehi ciao a tutti sono Geko è una splendida giornata di sole così ho pensato di osservare un po' gli uccellini oh guardate ci sono i gemelli Barry e Carrie oh no Barry ha avuto un incidente presto meccanici andiamo ad aiutarlo su su Tilly Carroattrezzi non preoccuparti Barry ti tiriamo subito fuori da lì blu e adesso facciamo subito un controllo ma che strano il tuo motore non parte ah Carrie è venuta a incoraggiare Barry davvero adorabile sapevo che c'era qualcosa che non andava questo pesciolino deve essersi incastrato nella marmitta di Barry ecco perché il motore non partiva è bello quando c'è il supporto degli amici ci può aiutare a guarire molto più in fretta il pesciolino è sano e salvo adesso i suoi amici dovevano essere molto preoccupati beh tutto è bene quel che finisce bene ci vediamo presto ciao sei arrivato un po' in anticipo meccanici Eric è molto impaziente di essere riparato coraggio dormiglioni dovreste essere pieni di energia vi siete ricaricati tutta la notte forza iniziamo a riparare Eric anche così potrà ripartire la notte Non capisco che cosa gli prenda oggi Hai ragione Eric La loro stazione di ricarica non era attaccata Non c'è da meravigliarsi che siano stanchi Su, coraggio dormiglioni È ora di ricaricarsi Oh, scacco matto Sì Ok meccanici Le vostre batterie sono di nuovo cariche Quindi mettetevi tutti al lavoro Abbiamo finito Ciao, ci vediamo presto amici qui all'officina di Jacob Benvenuti alla grande corsa dove io, Wilbur T. Weasel dimostrerò di essere il meccanico migliore e più veloce della città con il mio turbo potente Monster Truck Sta tranquilla, Tilly Non ci serve un motore speciale per vincere Tu non mi hai mai deluso prima d'ora Molto bene, Gekko La gara avrà inizio quando quella luce diventerà verde Pronti? Artenza? Via! Non vedo l'ora di ricevere la scintillante medaglia del vincitore Starà benissimo con il mio scintillante orologio Bravissima, Tilly Calma e decisa Attivare la turma potenza Non fermarti Dobbiamo correre a salvarli, Tilly Oh, stiamo affondando Oh, aiuto Non preoccuparti, signor Weasel Ti tireremo subito fuori da lì Oh! Ecco, suppongo che tu abbia vinto onestamente, Gekko Ma la prossima volta sarò io il vincitore della gara Oh! Oh! L'officina di Gekko vi aspetta per nuove avventure Ciao, ciao! Bel lavoro, meccanici! Ora la nostra officina è bella pulita Oh, sembra che stia arrivando un cliente È la famiglia Camion Mamma Camion Mamma Riciclo e Camioncina Che non sembra molto felice Un dentino traballante? Niente di cui preoccuparsi, Camioncina Quando ti cadrà Potrai metterlo sotto il cuscino E al tuo risveglio troverai una moneta d'oro Oh, no! Camioncina ha starnutito via il suo dentino traballante Oh, non preoccuparti Noi lo troveremo Su, su, meccanici! Spiacente, verde Quello non è un dentino Oh, sta attenta, gialla! Oh, abbiamo cercato per tutta l'officina e non c'è traccia del dentino di Camioncina da nessuna parte Oh! Aspettate un attimo C'è un posto dove non abbiamo guardato ed è nello spolverino di blu Ecco qua, Camioncina Ora va a casa e mettilo sotto il tuo cuscino E noi ci vediamo presto per altre elettrizzanti avventure all'officina di Gekko Ciao! Ciao! Ciao a tutti! Bentornati all'officina di Gekko C'è molto fango quest'oggi quindi stiamo preparando l'autolavaggio Guardate! Sta arrivando Camioncina per essere pulita ben bene Ehi, ciao Camioncina! Lasciami indovinare perché sei venuta Splish, Splash e Splosh Acqua e spazzolone sono in funzione Così non va bene Sei ancora tutta sporca Ma certo! Non l'abbiamo riempito con il sapone Non si può pulire perfettamente senza sapone E adesso che il carico di sapone è pronto leviamo tutto il fango di torno Ma che strano! I rulli avrebbero dovuto togliere le bolle di sapone Oh! Ah, sì, ci sono! Camioncina è ancora troppo piccolina per essere raggiunta dai rulli Oh! Urrà! L'autolavaggio ha funzionato! E ora Camioncina è pulita e splendente Saluti a tutti da Gecko! Ciao! Ciao, Bobby! Oh, cielo! Ti sostituiremo noi quel vecchio paraurti! Ah! Molto bene, meccanici! Potreste rimuovere il paraurti, per favore? Ma state attenti! Piano, piano! Piano, piano! Sì, così! Fate attenzione, meccanici! Dobbiamo lavorare come una squadra! Oh! Oh! Grazie, verde! Oh! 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 Mi dispiace tanto! Dovrete finire di sostituire il paraurti da soli, meccanici! Verde! Oh, fiu! Grazie, verde! Molto bene, meccanici! Dovrete lavorare come una squadra! Oh, ottimo lavoro, meccanici! È questo che intendevo con il lavoro di squadra! Molto bene, Babby! Oh, bella presa, verde! Ciao a tutti! Io sono Gekko! È un giorno davvero speciale oggi! È la prima visita di camioncina alla nostra officina! Quindi le abbiamo organizzato un extra super speciale benvenuto da Gekko! Ciao, camioncina! Sei un po' nervosa? Va tutto bene! Sei in buone mani! Vero, meccanici? Ma... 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 Camioncina! Aspetta! Oh, no! Abbiamo fatto spaventare camioncina! Non preoccuparti, mamma camion! Noi la troveremo! Presto, meccanici! Dobbiamo trovare camioncina! Oh, povera camioncina! Dove potrebbe essere? Ti stai nascondendo, camioncina? È perché sei nervosa, eh? Sai una cosa? Anch'io lo sono! È la tua prima volta all'officina! Vogliamo che la tua visita sia super speciale! Scusa se prima ti abbiamo spaventata! Ma lo prometto! Ci prenderemo extra super cura di te! Che ne dici? Va bene? Le porte dell'officina si aprono in velocità! È ora di aiutare... Un veicolo in difficoltà! Ma... Ti auguro una felice giornata, camioncina! Sei stata molto coraggiosa! Non c'è di che, camioncina! Grazie mille per averci fatto visita oggi all'officina di Geko! Ciao! Oh, ciao a tutti! Io e Blu stiamo andando a prendere un albero di Natale per l'officina! Uh-uh! È Bobby il bus! È bloccato! Questa cioccolata calda ti scalderà! Non preoccuparti, Bobby! Presto sarai di nuovo libero! Così non va bene! Sganciaci, Blu! Dobbiamo provare qualcos'altro! Oh no! Ora anche Tilly è bloccata nella neve! Oh, caro Blu! Ora siamo bloccati anche noi! Non essere triste, Blu! Qualcuno ci aiuterà! Intanto questa cioccolata calda ci scalderà! Oh! Guarda! La cioccolata calda ha sciolto la neve! Ho avuto un'idea! Sì, funziona! Arriviamo, Bobby! È tutto a posto, Bobby! Ma ora che cosa ne facciamo di questo albero caduto? Ah-ha! Ah-ha! Perfetto! E Buon Natale a tutti voi! Ci sono Mamma Canyon e Camioncina! Perché state ferme lì fuori? Ah! La galleria è bloccata e non potete passare? Mmm... È meglio dare un'occhiata! C'è stata una grossa frana! Parfetto! Ah-ha-ha-ha-ha Ah-ha-ha-ha! Ah-ha-ha-ha-ha! Ah-ha-ha-ha! Ah-ha-ha-ha! Un'altra frana! Ah-ha-ha-ha! Siamo intrappolati qui! Non preoccupatevi, ho la mia cassetta degli attrezzi Ci serve un attrezzo molto più grande Neanche Tilly riesce a spostare la roccia Adesso come faremo ad uscire? Wow! Non sapevo che fossi così forte Mamma camion ci ha salvati! Ora è meglio che chiami Eric l'escavatore per rimuovere anche le altre rocce Ci vediamo presto per divertirci con altre avventure all'officina di Gelo Siamo quasi all'officina, meccanici Wow! Qualcuno sta lasciando rifiuti lungo la strada Ce ne sono tantissimi e mamma riciclo non sembra contenta Andiamo! Se seguiamo la scia scopriamo chi li sta lasciando La scia va a sinistra È Dylan! Il camion dei rifiuti! Con il portellone rotto sta perdendo i rifiuti Ma la musica è così alta che non se ne accorge Oh! Meccanici! Bisogna abbassare il volume della musica Risolviamo la situazione con il riciclaggio Utilizzare le cose usate è un vantaggio Dylan! Dylan! Il tuo portellone è rotto! Ma non preoccuparti, lo aggiusterò io Mentre mamma riciclo e i meccanici smistano i rifiuti Oh! Ecco fatto! Come va la raccolta differenziata? Noi ci vediamo presto per altre avventure all'Officina di Geko Dylan! Va più piano! Erano tutti i cacciaviti a croce! Chi potrebbe essere? Oh! Ciao, Rana! Probabilmente non hai notato la mia nuova auto Lui è Sylvester o Sly per gli amici Ciao, Sylvester! Molto piacere! Ah! Scusateci tanto! Qualcuno ha bisogno d'aiuto Dylan ha problemi al cantiere edile! Vi aiutiamo noi! Arriveremo in men che non so mica Oh cielo, credo che dovremmo andare comunque Su, su, tilly carrottrezzi! Mi chiedo se possiamo aiutare Dylan senza avvicinarci a... Quell'orrido fango Ah! Non quel pulsante! Ah ah ah! Ah ah! Sapevo di farcela! Tira, Sly! Oh! Devo davvero fare tutto da solo Tirami fuori, Sly! È tutta colpa di questo terribile fango! Tranquillo! Ti libereremo presto! Svelti, svelti, meccanici! Forse ti va di far visita al mio autolavaggio, Sly? E ovviamente puoi venire anche tu, signor Weasel! No, grazie! Ci vediamo molto presto! Ciao! Bentornati all'officina di Gego! Oggi è una bella giornata di sole, quindi Rosso torna sul tetto! Rosso sta finendo di installare i nuovi pannelli solari Assorbono l'energia solare e la convertono in energia pulita per tutta l'officina Ciao, Bobby! Wow! Ma guardati! Sei tutto sporco! E ti abbiamo lavato appena ieri! Non fa niente! Splish, splash, splash! Acqua e spazzolone sono in funzione! Scintillante e pronto a tornare in strada, Bobby! Oh, sei di nuovo sporco! Come può essere successo? Credo sia meglio lavarti a mano stavolta! Pulitissimo! Puoi riprendere il tuo giro, Bobby! Ecco che cosa ti sporca di continuo! Il tuo vecchio motore a benzina! Ti piacerebbe avere un bel motore elettrico invece? I pannelli solari sono pronti? I pannelli raccolgono energia solare E danno a Bobby energia pulita per farlo funzionare Urrà! Ci vediamo presto per divertirci ancora all'Officina di Gekko! Ehi, ciao a tutti! Vicky, il furgoncino dei gelati deve essere riparata! Stiamo giusto finendo gli ultimi ritocchi! Grazie, gialla! Per favore, mi porti un cacciavite? Attenti, meccanici! Quel tubo contiene aria fredda come il ghiaccio! È così che Bicky congela i suoi gelati! Gialla! Non toccare quel pulsante! Non toccare quel pulsante! È così che Barrio! No! Non toccare quel pulsante! Ho Batti! Ahателей! Sì! La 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 la! Non toccare quel pulsante! Awww! grazie meccanici mi avete salvato adesso finiamo di riparare Bippy grazie Bicky ciao a tutti ma che cos'è questo odore delizioso? forza correte un kebab gratis per ogni cliente dell'officina sono sicuro che così attirerò molti più clienti entra pure Eric aumentiamo la fiamma c'è qualcosa che sta bruciando? cos'è che non va a questo stupido coso? no il mio bellissimo e nuovissimo barbecue Fiona all'autopompa corri c'è un incendio sì siamo salvi serve il nostro aiuto per domare il fuoco forza andiamo meccanici salvatelo sbrigatevi sbrigatevi non sono io che vado a fuoco ops chiedo scusa il tubo non arriva laggiù ottima idea Fiona forza usiamo l'estintore ti ho preso per fortuna stiamo tutti bene ottimo lavoro amici ci vediamo presto ciao a tutti molto bene meccanici è la vigilia di Natale e la nostra officina è tutta addobbata sapete tutti cosa volete da Babbo Natale? oh tu non lo sai blu? farai meglio a decidere Babbo Natale arriverà presto wow ho detto presto ma non credevo così presto ciao Babbo Natale Gekko mi serve il tuo aiuto le renne sono malate e la mia slitta non può volare ma io stanotte il cielo devo attraversare se non consegno tutti i regali ai bambini nessuno il Natale potrà festeggiare né grandi né piccini oh tranquillo Babbo Natale la faremo volare noi ho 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 oh si ho trovato il Natale è salvo ve ne sono grato ecco a voi un regalo per avermi aiutato ah proprio quello che mi serviva grazie Babbo Natale tu hai deciso cosa vorresti Blu? ti piacerebbe fare un giro sulla mia slitta? allora vieni salta su forza andiamo in fretta buon Natale da tutti i meccanici dell'officina di Dzeko buon Natale è il momento di ridipingere l'insegna meccanici Blu puoi andare a prendere la vernice verde e salire insieme a gialla sul tetto? oh cielo Fiona ha preso una botta sul paraurti forza vieni dentro e ripariamolo verde abbiamo bisogno della colla extra forte per favore si 1 90 20 1 20 20 La colla non dovrebbe essere verde Blu e gialla devono aver preso la colla Presto, rosso, sali subito sul tetto Oh, povero rosso Dovremmo salire sul tetto in un altro modo Oh, cielo! Che situazione appiccicosa Dobbiamo liberarvi da lì prima che la colla si asciughi Fiona, possiamo usare il tuo tubo, per favore? Non preoccupatevi, meccanici, Presto, sarete liberi Ottimo lavoro, meccanici! Io e Fiona sembriamo entrambi nuovi di zecca Ciao a tutti! Proveremo un nuovo attrezzo di Trevor Verde, mi potresti passare? Verde? Verde? Verde! Verde! Ma dove sei? Verde sta innaffiando il suo albero preferito Avanti, togliete di mezzo Ho deciso che costruirò il mio nuovo bar di cibo spazzatura E questo albero si trova in mezzo Spostati, bidone! Questo albero è condannato! Signor Weasel, non puoi tagliare l'albero preferito di verde! Perché no? È solamente uno sciocco albero? Perché... Oh! Mamele! Mi è venuta un'idea Trevor! Inizio a tremare! Che cosa vorresti fare? Vedi, signor Weasel? L'albero è importante Produce delle mele succose Non serve un bar di cibo spazzatura Se c'è questo albero Ah? Pensi davvero che preferirei mangiare delle inutili mele? Che... Mmm... Mmm... È delizioso! Sono fiero di te, Verde Hai avuto coraggio E hai protetto questo albero Ottimo lavoro Per tutti i cacciavetti a croce meccanici La porta dell'officina è incastrata per bene Sei stata tu, Tilly? Guardate! È Trevor il trattore! Oh! Sembra che ti serva il nostro aiuto Seguimi Per tutti i bulloni Ho capito qual è il problema di Trevor Dobbiamo aggiustare i tuoi ingranaggi Meccanici Ho bisogno che mi portiate un po' di olio E... La chiave inglese extra large di nonna Geko Stati attenti, meccanici! C'è bisogno di muscoli super forti Per... Sollevare questa chiave inglese! Ah! Fatto! Così va molto meglio Per fortuna è stato semplice aggiustarli Metti in moto, Trevor! Hai bisogno di forti ingranaggi per trainare tutto quel peso Forse Trevor potrebbe aiutarci con la nostra porta Forza, tirate, amici! Evviva! Ottimo lavoro di squadra! Ci vediamo presto, Trevor! Ciao! Guarda, rosso! Sta arrivando Kat! I nuovi sci che abbiamo montato sull'elicottero Elena La aiuteranno ad atterrare sulla neve Brava, ce l'hai fatta Elena! Ciao, Kat! Hola, Geko! Guarda, rosso! Carrie e Barry stanno costruendo un pupazzo di neve! Oh, per tutti i cacciaviti a croce! Stanno andando alla deriva! Forza, dobbiamo sbrigarci, Tilly! Non preoccupatevi, gemellini! Sì, vi salveremo noi! Afferra il gancio, Carrie! Sì! Oh, no! Kat! Puoi provare a raggiungere Barry? No, hai problema! Vamos, Elena! Rosso, premi il pulsante! Rosso, premi il pulsante! Ah, sì! Ce l'abbiamo fatta! Peccato non aver salvato il pupazzo di neve! Geko? Ops! Lo sento mucho! Non importa, Kat! Hai fatto un altro pupazzo di neve! O meglio, hai fatto un Geko di neve! Oh, c'è una buca laggiù! Chiederò al camion dei rifiuti Dylan e a Eric l'escavatore di ripararla! Oh, accidenti! Sembra che l'autobus Bobby sia nei guai! Per tutti i bulloni! Ha avuto un incidente! Tiriamolo fuori, Tilly! Non preoccuparti, Bobby! Ti rimetteremo a nuovo e tornerai presto in strada! Porte dell'officina! Apritevi a tutta velocità! Dobbiamo aiutare un amico in difficoltà! Dobbiamo scoprire qual è il problema! Per prima cosa controlleremo i tuoi occhi! Tocca a voi, meccanici! Non è questo! I tuoi occhi ci vedono bene! Controlliamo le tue ruote! Sembra che neanche le tue ruote siano il problema! Finalmente ho capito! Hai un semiasse piegato! Non preoccuparti! Te lo aggiusteremo in un batter d'occhio! Adesso riuscirai ad andare dritto! Il tuo asse è tornato come nuovo! Sono felice di aver risolto il tuo problema! È così bello poter aiutare gli amici! Adoro come hai sistemato l'officina, mio piccolo Jacky! Sai, ai miei tempi era davvero molto diversa! Grazie, nonna! Ti stai divertendo a farti sistemare, Miles? Lo avete davvero tirato a lucido, piccolini? Aiuto! Aiuto! Non riesco a fermarmi! Il signor Weasel è nei pasticci! Nonna, aspetta! Grazie, Rosso! State indietro, ragazzi! Nonna! In arrivo! Signor Weasel! Che cosa sta succedendo? Oh! L'acceleratore di Sly è bloccato! Non riesco più a rallentare l'auto! Aiuto! Nonna! Il tecniccio apribile! Ce la puoi fare, piccolo! Gekko, forza! Falla fermare! Oh! Scusa! Oh! Sotto all'acceleratore c'è una gomma da masticare! Oh! Oh! Pfff! Ci è mancato davvero poco! Ciocchezze! Avevo la situazione sotto controllo! Oh! Oh! Non ci sarei mai riuscito senza di te, nonna! Nessun problema, piccolo! Sei stato sveglio! Sono fiera di te! Oh! Grazie, nonna! Ah! Più! Che bello! Per fortuna ha smesso di piovere! Ora possiamo dedicarci al picnic! Ah! Oh! Oh! Soi nuova da queste parti! Kat è il mio nome e il Soccorso es la mia missione! Sono qui per tenere tutti al sicuro! Ciao Kat! Io sono Gekko! E loro sono i miei meccanici! Stiamo per fare un picnic. Ti andrebbe di unirti a noi? Oh! Avete anche framezzine al tonno? Credo proprio di sì. Ne sono rimasti ancora, Tilly. Tilly! Sto arrivando! Oh no! C'è troppo fango! Tilly sta scivolando via! Vamos, Elena! Tilly ha bisogno del nostro aiuto! Non riesco ad agganciarla! Resisti, Tilly! Continua così, Blu! Non riesco a prendere il gancio! Gekko! Prova a usare l'ombrello! C'è mancato poco! Ah, ecco fatto, Tilly! Siamo stati un'ottima squadra, Gekko! Sì, hai ragione! Grazie dell'aiuto, Kat! Porte dell'officina! Apritevi in fretta! È ora di aiutare... Molti veicoli bisognosi! Per tutti cacciavite a croce, meccanici! I nostri amici hanno i pneumatici bucati! Oh, cielo! Sembra che i veicoli siano stupidi a aspettare! Oh, per mille bulloni svitati! Non ho mai dovuto cambiare tante gomme così velocemente! A proposito di gomme veloci, questa sembra proprio... La nonna! Il mio piccolo Gekki! Con un grosso lavoro da fare! Come lo sai? Il caro e piccolo meccanico Blu mi ha avvisata! E non è sbagliato chiedere una mano qualche volta! Grazie a entrambi! Felice di aiutare! Proprio come tu hai sempre aiutato me e tutti gli altri! Allora, ragazzi! Forza, organizziamoci! Su, su, nonna! Giusto, meccanici? Ho avuto un'idea! Ti sei esercitato, Gekki! Ho imparato dalla migliore! Torna presto a trovarci, caro! Grazie, nonna! Non mi sviterei mai di lavorare con te! E non ti sviti neanche di fare battute! Allora, chi ha fame? Ti meriti un po' di riposo, nonna! Ma ho qui il tuo cibo preferito! La torta di mele della nonna! Grazie, mamma Camion! Grazie, mamma Riciclo! Fin qui tutto bene! Ricordate, amici? Oggi è San Valentino! E dobbiamo aiutare Camioncina a organizzare una cena per le sue mamme! È un grande segreto! Quindi... Voi preparate tutto! E io terrò le mamme occupate! Molto bene! Ora i tuoi cerchioni sono puliti e splendenti! Oh! E forse è stato... Il vento! Bene! Ora diamo una controllatina ai vostri bulloni! Oh! Ecco fatto! Ho finito! Ta-da! Buon San Valentino, mamme! Oh, non c'è di che! Ma è stata tutta un'idea di camioncina! Ottimo lavoro, Camioncina! Le tue mamme sono davvero molto contente! Ehi! È Max! Il Monster Truck! Che possiamo fare per te oggi? Oh, vorresti somigliare al tuo eroe, King Crush! Credo che si possa fare, Max! Ora prendo i miei attrezzi! Meccanici! Intanto iniziate voi! Eh! ecco qua ho preso tutti gli attrezzi meccanici che cosa avete fatto? oh per voi sarà anche fantastico così ma non è quello che Max voleva non preoccuparti Max sistemeremo tutto oh ecco fatto Max era questo che volevi? un altro cliente soddisfatto all'officina di Geko ci vediamo presto ecco lì Kat hola Geko hola meccanici ciao Kat i meccanici sono molto emozionati di vederti credo proprio che vorrebbero volare come te Kat fa volare quel rottame Sly niente più pezzi fastidiosi in giro per la mia bellissima officina pulita questi non sono rottami hai ragione Kat possiamo usare queste cose non sprechiamo niente credo proprio tu abbia già una idea in mente Geko diciamo solo che punto in alto ottimo lavoro squadra veloci come un lampo ecco una macchina volante costruita con i rifiuti svelti svelti meccanici è ora di volare lassù in alto nel cielo mi sono ripulito dopo aver toccato quegli orribili rifiuti e sono già spariti io non rivedrò mai più quella spazzatura siamo una bella squadra a terra e ora anche in aria sì Kat hai ragione e l'unico limite che abbiamo è il cielo ecco ho finito Fiona la tua nuova scala è pronta Kat sta attenta hola Geko io e Elena ci esercitiamo a fare delle acrobasie guarda come siamo brave e ora guardate questa sta attenta Kat oh no da quella parte stai bene Rosso Geko sarà impossibile a terra senza gli sci oh no presto meccanici dobbiamo aiutarla per favore andate a prendere quelle ruote puoi avvicinarti un altro po' ci sto provando ci sto provando oh no resisti Geko oh no oh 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 Forza, Verde! Carichiamo tutta questa roba vecchia su Tilly! Ops! Scusa, Gialla! Il vecchio divano deve andare alla discarica! Non possiamo tenerlo! C'è tutta la famiglia camion! Mamma camion, mamma riciclo e camioncina! Oh no! Povera camioncina! È stato un atterraggio duro! Se solo ci fosse un modo per renderlo più morbido! Cosa c'è, mamma? Hai avuto un'idea? Hai avuto un'idea? Tadà! Ecco qua, camioncina! Dovresti atterrare sul morbido stavolta! Non c'è di che, camioncina! Oh, grazie, mamma riciclo! È sempre bello creare qualcosa di nuovo usando qualcosa di vecchio! Ecco fatto, Eric! Va meglio adesso? Oh! Cos'era quello? Oh, è Max il Monster Truck! Non dovrebbe giocare qui! I cantieri edili sono molto pericolosi! Guardate quanti pasticci sta combinando! Oh! Ah! Oh no! Max ha finito la benzina! Dobbiamo tirarlo fuori prima che il cemento si solidifichi! Veloci, meccanici! Prendete una tanica di benzina! Oh, cielo! Il cemento diventerà duro in meno di un minuto! Oh! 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 Come posso fare a portare questa tanica di benzina fino a Max? Oh! Eric, fa da ponte! Il cemento si è quasi solidificato! Vai, Max! Vai! Sembra che Max abbia imparato la lezione! Grazie, Max! Un'altra emergenza è risolta! Alla prossima volta! Ciao! Ora, Max! Che cos'è questo rumore super fastidioso? Ottimo atterraggio, Max! Quelle nuove molle di sospensione ti hanno aiutato ad atterrare dolcemente! Non ci sarà bisogno del piano di riserva, giusto, Rosso? Ora devo solo fare un ultimissimo ritocco! Anche tu vorresti essere come tuo fratello, vero, Molly? Resta qui! Arrivo! Ti monterò delle molle di sospensione di gran lunga migliori di quelle di Geko! Sta a vedere! Ho quasi fatto, Max! Ma che succede? Salta più in alto di quanto mi aspettassi! Oh, no! Molly sta saltando un po' troppo! Dobbiamo fermarla subito! Presto, Rosso, il piano di riserva! Sei pronto, Rosso? Adesso attiviamo il piano di riserva! Ora va tutto bene, Molly! So che volevi solo essere come tuo fratello maggiore! Sistemiamo quelle molle, va bene? Vai, Molly! Geko, credo di poter montare delle molle migliori delle mie! Queste nuove molle ti faranno atterrare come si deve! Ci vediamo presto, Molly! Ora puoi andare a divertirti! Bene, meccanici! Max vorrebbe migliorare nel salto, quindi dobbiamo dare più potenza al suo motore! Oh, blu! Puoi andare a vedere chi ha bussato, per favore? Chi è? Spero tanto che apprezzerai il mio piccolo regalino, Geko! Che cos'è? Un regalo? Chissà chi me lo manda! Wow! Un nuovo cric per auto! Dai, proviamolo subito! Visto che ho messo una molla in quel cric, penso che lo troverai un po'... rimbalzante! Ah, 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 ah! Meccanici! Grazie mille, meccanici. Ho l'impressione che quel cric non funzioni molto bene. Aspettate un attimo. Coraggio, Max. Prova a saltare. Visto? Tutto può servire a qualcosa. Ottimo lavoro, meccanici. Ottimo lavoro, Kat. Grazie, Jaco. Siamo qui alla base di Kat perché oggi è il suo compleanno. Le abbiamo preso un'enorme torta. Ma shh, lei ancora non lo sa. Aspettate un attimo. Aspettate. Allora, facciamo qui. Gialla! Vamos, Elena! C'è un salvataggio da fare! Tranquilla, Gialla! Devo soltanto sistemare il gancio! Dobbiamo scendere in fretta! Elena, ferma il rotore! Pronto, Giacomo? Quasi! Quasi! Sì! Un altro atterraggio sereno! Buon compleanno, Cat! Grazie, amici! Urrà! È diva! Blu! Blu! Ma dove sei? Ciao a tutti! Oggi lavoriamo all'esterno, perché la scala di Fiona è bloccata! Non si allunga! Meglio controllare anche le tue gomme, Fiona! Oh, Blu! Qualcuno mi prende il cric, per favore? Molto bene, Rosso! Prendo la mia chiave inglese! Per mille robot salterini! Non preoccuparti, Rosso! Ti tireremo giù in qualche modo! Verde, gialla! Prendete la coperta! Ho avuto un'idea! Rosso! Quando dico salta giù, tu salti giù! D'accordo? Salta giù! Salta giù! Salta giù! Salta giù! Salta giù! Salta giù! Blu! È il momento di essere un eroe! Pronto, Blu? Tre! Due! Uno! Via! Niente paura! Li prendiamo noi! Hai risolto tutto, Blu! Evviva! Sei il nostro supereroe! Forza, supermeccanici! Ora finiamo la riparazione di Fiona! Ci rivediamo molto presto! Ciao! Ciao a tutti! Sì, oggi Fiona l'autopompa fa la revisione! È stata una lunga giornata! Scusatemi! Ora, che si fa, meccanici? Scusa! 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 Sì, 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 sì. Vori, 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 vori. Ah, credo che sia tuo, Blu. Allora, che cosa c'è da fare adesso? Tutto fatto? Per tutti i cacciamiti a croce! È stato veloce! Bentornati all'officina di Geko, amici. Abbiamo appena installato un sistema d'allarme di emergenza. Eh? Lì qualcuno deve essere nei guai! Svelta, sveltati lì il carroattrezzi! Eric, l'escavatore! Credo abbia colpito una roccia! Guarda! Uno dei suoi cingoli è fuori uso! Oh! Oh, Blu. So che la tempesta fa paura, ma serve il tuo aiuto. Sarai coraggioso per noi? Oh! Non ci arrivo! E sono troppo grosso per passare lì dentro! Oh! Oh cielo! Ci dobbiamo sbrigare! Penso che quella diga stia per cedere! Blu è abbastanza piccolo da passaggi. Molto bene, Blu. Sei davvero molto coraggioso. Oh no! Diga, sto cedendo! Sbrigati, Blu! Oh, complimenti, Blu. Hai affrontato le tue paure. E guardate! Un arcobaleno! Saluti a tutti da Geko! Ciao! Andiamo, meccanici! Toccappiona l'autopompa oggi! Wow! Sono Weasel, la donna, la proprietario del nuovo Le Ruote di Weasel. Totale automazione per una veloce riparazione. Salve, signor Weasel! Io sono Geko! Oh! Oh, ecco il mio primo cliente! Non ce n'è per nessuno! Le Ruote di Weasel è il numero uno! Ci vediamo, rana! Il mio nome è Geko! Bene, Fiorella! Non ci vorrà molto! Non sono sicuro con quale pulsante si avvii il servizio. Oh! Oh! Premendoli tutti qualcosa accadrà! Oh! Alla prossima, Felicity! È stato davvero veloce! Oh! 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 Oh, cielo! Non sembra stare bene! Oh! Vieni, Fiona! Diamo un'occhiata! Ah! Ecco il problema! Weasel era così preso da fare le cose di fretta che ha messo del sapone nel tuo serbatoio dell'olio! ecco fatto! Abbiamo risolto il problema! Ora Fiona corre senza più bolle! Sono certo di aver premuto il pulsante giusto! Ops! Ci vediamo presto all'ufficina di Geko! Ciao! Ciao! Ma cosa sarà mai successo qui? Mami! Oh! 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 Signor Weasel! È tutto intero! Oh! Ho reso Vicky il furgoncino dei gelati più veloce del mondo. Ma è partita a razzo ancora prima di darmi un gelato. Bisogna fermare Vicky prima che causi ancora altri danni. Eccola che arriva. Pronto, Blue? Oh, Blue! Presto! Premi il pulsante! Ben fatto, Blue! E così adesso darà a lui il mio gelato. Io odio i razzi! Andiamo, meccanici. Vediamo se Weasel sta bene. Ci vediamo presto! Ciao! Mi passeresti una chiave inglese, Blue? Non è una chiave inglese, Blue. È un cucchiaio di legno. Questa mi sembra camioncina. Mi chiedo per cosa sia così elettrizzata. Le ruote di Weasel ha il piacere di presentarvi il suo nuovo fantastico elettromagnete. E ora come si spegne? Oh, no! Oh, no! Il signor Weasel ha problemi calamitosi. Va tutto bene, Gekko. E se solo tu staccassi la corrente girando quel bullone lì... Blue! Fermo! Un magnete attira tutto ciò che è fatto di metallo. Oh, no! Meccanici! Oh, lo so, mamma riciclo. Devo staccare subito la corrente. Ma non posso usare strumenti di metallo. Ma certo! Il cucchiaio di legno! Va tutto bene, amici! Con un po' di ingegno, vi libero grazie a un cucchiaio di legno! No! Quella Gekko non funzionerà! Oh, state tutti bene? Oh, fantastico! Noi ci vediamo presto per altre avventure all'officina di Gekko! Ciao! Andiamo, Blue. Credo sia ora di andare a dormire. Buonanotte, meccanici! Bobby! Che cosa fai qui a quest'ora? Oh, cielo! Serve una ruota nuova! Posso pensarci io! Però, dobbiamo fare silenzio. C'è mancato poco! Non, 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 non! No! Ecco fatto, Bobby! Buonanotte! Beh, mi sa... Che mi sdraio qui un minutino! Ciao a tutti! Io sono Gekko! Noi stiamo andando a casa! Cosa? Quella è camioncina! Cosa succede, camioncina? Hai perso il tuo ciuccio? Non disperarti. Lo troviamo noi per te. Su, su, meccanici! Prova a cercare tra quei fiori rossi. Il ciuccio è lì? Non sarà dietro a quella siepe verde. Riesci a vedere se è lì? Eppure deve essere qui intorno. Mi dispiace, camioncina. Bene, non troviamo il tuo ciuccio da nessuna parte. Oh, blu! Ben fatto! Lo hai trovato! Ecco qui, camioncina! Alla fine è andato tutto bene! Grazie a tutti voi per l'aiuto! Ciao!